Buonasera e ben ritrovati a Sette Sera. Continuiamo a parlare di carnevale, la sua storia, ma soprattutto vediamo se il carnevale può andare in scena un pochino anche tutti i giorni. Ne parliamo dal punto di vista psicologico, ma soprattutto ne parliamo anche vedendo bellissimi costumi pronti per il carnevale di Venezia. Parliamo di tutto questo insieme allo stilista Gianni Tolentino. Ben ritrovato, ben ritrovata anche la psicologa clinica e criminologa Jessica Marengo e bentornato anche l'esperto di carnevale Paolo Maria De Pellegrini. Eccoci qua, siamo prontissimi per rivedere gli altri abiti. Allora io chiamerei subito il primo abito, un abito splendido. Mentre l'abito entra io vi faccio vedere il bozzetto perché ci tengo, questi sono disegni unici. Ecco, questo è l'abito, bellissimo, questo è un abito che fa assolutamente sognare e questo è il suo bozzetto, eccolo qua, che dava meravigliosa riprova, rimascherati un po' che bellissima, bellissima. Ecco, cosa ci racconta? Allora, questo è ispirato al Settecento e alla Chiesa della Salute di Venezia, dipinta sul davanti, dipinta a mano e ricamata. E questo è uno di quelli che amo di più perché mi ricorda proprio la città di Venezia, cioè l'atmosfera veneziana. Questo è tutto dipinto a mano? Tutto, sì, completamente. Meraviglioso. Sì. Poi, e queste rose applicate? Sì, tutto fatto a mano, poi sì, decorate. E dietro invece è di velluto a rombi. È bellissimo, anche questo ampio, è proprio perfetto per una piccola parata di carnevale, questo farà il suo ingresso trionfale. Benissimo, è un abito però preso dalla commedia dell'arte, preso dal Settecento? Sì, questo è ispirato ai quadri che ci sono a Venezia, nel canaletto, dopo invece avremo due personaggi fantastici, unici. Benissimo, e allora facciamo entrare anche il compagno. Lui è un quadro che cammina, anche lui. Ecco, un quadro che cammina. Pieno di colori, belli lucidi. Questo è dipinto a mano e è anche ricamato. E anche sul retro della giacca, se il ragazzo si vuole girare, farò vedere, ecco, il centro della giacca, che è decorato come una fontana di Versailles. È bellissimo, ispirato alla ed è Francia. ricco come la reggia di Versailles, quest'abito, è meraviglioso. Ecco, e puoi rigirarti, fantastico, fantastici anche i copricapo, bellissimi, bellissimi, tutti pieni di piume. Molto importanti. Molto importanti. Bene, e queste sono altre due maschere, abbiamo detto, portano in scena quasi dei quadri, una riporta un quadro e l'altro viene fuori direttamente da un quadro. Ma vediamo un po', allora questi sono abiti vistosi, molto belli, qualche chicca, qualche particolare storico da dirci che riguardi anche questi due abiti? Qualche chicca, diciamo che questi due costumi possiamo dire che sono abiti. Oggi come oggi chiamiamo costumi, ma all'epoca, nel Settecento, erano proprio gli abiti che usavano normalmente le dame dell'aristocrazia veneziana per le loro feste, nei loro palazzi, nelle loro residenze estive. Tanto vero che il carnevale proprio nel Settecento ebbe il suo massimo sviluppo, il suo massimo fulgore e durava, pensate un po', da ottobre a aprile, proprio prima dei giorni della Quaresima, quindi proprio la parola carnevale vuol dire che si poteva mangiare carne fino all'ultimo giorno prima della Quaresima, dopodiché c'era un momento di stop religioso, diciamo, e poi dopo sì. E le damine e i cavalieri, proprio durante questo periodo, con le baute venete, si lasciavano un po' andare a giochi e incontri che erano impossibili se non negli altri paesi, negli altri mesi dell'anno, perché dovevano mostrarsi. E quindi si univa, diciamo, la popolarità con l'aristocrazia. Era l'unico modo, il carnevale, per poter avere questi momenti di divertimento, diciamo, paritario. Esatto, abiti che appianavano tutte le varie dimensioni, tutte le sfere sociali, per cui non dimentichiamo che la Repubblica, la Serenissima, era uno Stato repubblicano con il Doge, diciamo, sotto un certo aspetto come possiamo definirlo oggi noi il nostro Presidente della Repubblica. Tutto questo è veramente assolutamente interessante. Allora torniamo a quello che dicevamo prima, sotto carnevale, mascherandosi, è lecito fare quello che se no non si potrebbe fare, ma veniamo al carnevale ai giorni nostri, ho detto. Allora c'è qualche maschera che mettiamo oggi, qualche costume, magari anche non nel senso
pratico materiale del costume, ma qualche cosa magari anche tramite il web, i siti online, qualche cosa che serve a mascherarci e renderci capaci di fare qualcosa di più? Vediamo dalla nostra psicologa e poi vengo da voi. Ma sicuramente sì, oggi i social network danno la possibilità di proporre un'identità anche che non è la propria, quindi i cosiddetti fake profile sono i profili fasulli, nel senso che ci si può sbizzarrire. Addirittura c'era un'altra dimensione parallela alla www che era Second Life, nella quale addirittura si poteva inventare una seconda vita parallela, quindi esattamente un alter ego, un avatar, insomma qualcosa di altro da noi che comunque partecipa di noi, è un'altra parte, quella che sta dietro la maschera, quindi se da una parte ci sono dei riscontri che possono essere positivi, ma attenzione perché poi nel web e in questi fake profile si possono nascondere chiaramente purtroppo persone con grosse problematiche, con delle devianze mentali. Assolutamente. E invece dietro a questi nostri bellissimi costumi nascondiamo soltanto tantissima arte. Io direi di far ripartire un pochino di musica e chiamare gli altri costumi. Partiamo da una damina bellissima e qui è un personaggio del teatro, iniziamo a vedere entrare. Chi è? Sì, questa di chi è Arlecchina, parliamo? sempre ispirata al Settecento ed è fatta di paillette, diciamo, tutte applicate a mano. Che lavoro. Ecco, che lavoro, con dei rombi, no? È fatta a forma di rombo e niente, con un cappello sempre un po' di questo periodo, del Settecento. Ispirato un po' alla caccia, perché a me piace mettere insieme un po' magari vari stili. Certo, bellissimo, intanto faccio vedere anche il suo bozzetto, bellissimo, meraviglioso, coloratissimo anche qui. Si capiscono un po' i materiali perché si vede anche qua qualcuno che brilla, qualcuno più opaco. Sì. E adesso intanto chiamo il compagno di questa meravigliosa Arlecchina. Ecco, che anche lui è Arlecchino. Eccolo qua, sempre è arrivato salutandoci. molto cavaliere. Sì. Ecco, niente, e anche questo è fatto sempre di paillette a rombi. Sempre applicate a mano, che praticamente è lo stesso materiale della dama. Certo, questo è un durissimo lavoro che però dà un risultato eccellente, straordinario, che si vede da lontanissimo. Sì, poi con questa luce chiaramente si nota molto. Certo, assolutamente. Molto speciale, sì. Ecco, allora questi personaggi, vedo che si consultano il nostro esperto e la nostra psicologa, questi personaggi cerchiamo di raccontare e dire qualcosa di diciamo che l'Arlecchina è l'Arlecchino soprattutto perché l'Arlecchina fu un'idea dello stilista Gianni Tolentino, ma l'Arlecchino soprattutto è una maschera popolare, è una maschera che a tutti piace, chi non conosce Arlecchino. Certo. Oltretutto nella commedia dell'arte col nostro compianto Strehler, l'Arlecchino servitore dei due padroni va in scena tutt'oggi da 60 anni. Sono due realtà diverse, diciamo che qui si ha più un discorso sofisticato nella coppia settecentesca, mentre là è un discorso più popolare nelle maschere delle regioni italiane, che si rispecchiano poi anche in vari carnevali italiani che sono molto famosi e di tutto rispetto, senza nulla togliere al Carnevale di Venezia, che è comunque diciamo un carnevale più sofisticato, dato che la città si presta molto di più vabbè, lì l'atmosfera è romantica, è unica, ad un romanticismo canali, particolare, senza automobili, senza traffico, quindi si può usare di più. Però ovviamente poi di carnevali in Italia ne abbiamo tanti, i nostri abiti poi inizieranno da Venezia e chissà se poi continueranno il loro tour, ce lo verrete a raccontare. Allora abbiamo visto altri 4 meravigliosi abiti, sono proprio due personaggi, Arlecchina e Arlecchino, quindi due personaggi che riportano loro nella loro storia un certo tipo di personalità. Ma vediamo, tornando sempre oggi, collegandoci al carnevale oggi, se si può cercare di trovare anche la propria personalità proprio tramite i vestiti, magari parlando dei più piccoli, dei ragazzi. Allora ci sono mode che sembrano quasi dei costumi carnevaleschi, parliamo di io adesso cito i dark perché sono i primi che mi vengono in mente, ma ce ne sono di tutti i tipi, chi si veste tutto in nero, chi tutto colorato, chi con le calze bucate, insomma sono tutti molto simili. Sì, prego. Prego, insieme. Per esempio la moda dei paninari a Milano, insomma sono quei trend, quelle tendenze che i ragazzi in fase adolescenziale o preadolescenziale aiutano per distaccarsi dal conformismo della propria famiglia, della propria origine e cercare così una strada per trovare la propria identità, conformandosi a un gruppo di pari, quindi al di fuori della propria famiglia. Poi chiaramente saranno panni che verranno dismessi, ma hanno l'utilità di far capire ai ragazzi quale può essere la loro futura personalità, la loro identità.
identità. Diamo un consiglio rapido in chiusura ai genitori. Allora, genitori preoccupatissimi che vedono i loro figli mascherarsi. Allora, forse, magari se sono proprio estremi, dire di no, ok, però forse invece è un qualcosa che può essere anche accettato. Sì, direi non solo, direi che lasciare il libero sfogo alla personalità di ognuno, e nel carnevale per quanto riguarda la festa, ma anche nell'abbigliamento in sé, perché la moda che cos'è in fondo? È un travestirsi, è un vestirsi. E ognuno poi oggi come oggi ha la facoltà di scegliere, quindi ogni personalità viene poi interpretata nell'abbigliamento, anche noi stessi, anche gli adulti, non solo i ragazzi, ma quando ci guardiamo allo specchio la mattina che ci vestiamo è un fondo, tutti i giorni noi ci vestiamo per apparire, per godere anche di un nostro, per stare bene, quindi è allora, non bisogna preoccuparsi se uno mette un cappello più vistoso. Facciamo così, lasciamoci con questo messaggio, non preoccupatevi di stupire, lasciate libero sfogo alla vostra creatività, alla vostra personalità, vestitevi come volete, soprattutto andate al carnevale portando degli abiti così fantastici. Non so se li ritroverete perché questa è la magia unica di Gianni Tolentino, però voi provate, se no noi ve li facciamo rivedere poi quando tornano, va bene? E soprattutto divertirsi. Divertitevi tantissimo, mi raccomando. Allora, grazie infinite a tutti voi per averci spiegato tanto il carnevale, grazie anche a voi ragazzi, siete tutti bellissimi, con te c'è un accordo, torni qua anche a cantare, va bene? Con i Dama. Allora, grazie a tutti per averci seguito, la linea per oggi passa al format della settimana, noi ci rivediamo domani sera, buona serata a tutti, ciao!